la tua intelligenza la tua simpatia la tua bellezza mi attraggono in maniera incredibile sono confuso non so più se la luna ti abbia rubato il sorriso o tu lo abbia rubato a lei non so più qual è la luce delle stelle e quella degli occhi tuoi non so più qual è il soffro del vento e qual è il tuo respiro non so più qual è il profumo delle rose e quello della tua delicata pelle solo una cosa so che ti amo e quando sto vicino a te so così bene che non mi importa neanche di respirare ti amo